Abbiamo 10 minuti. Filippo Portella, pugilistica regina, Samuele Viraglia, pugilistica veronese Ruga. Quando vai, già senti senza corpo. Adesso vai. Sotto sopra lì. Sotto sopra la molla quando sei vicino. Non volano subito. Dai. Adesso. Chiudilo. Chiudilo, dai. Sotto sopra. Via.
Sopra lì! Ehi, pausa! Luca, che fai? Come posso fare? Come posso fare? Ok. Dai ancora! Sopra, dai! Ancora lungo in anticipo. Gli ultimi scambi. 10 secondi, dai! Chiudilo! Tiralo, bravo! Dai! Ancora! Prosegue la seconda ripresa. Prossimo esce, prossima semifinale, under 17. Seconda categoria, kg 57. Si trovano Emanuele Leone Dimani della pugilistica Rodigina e Tasso Odigit della Magnoli pugilistica Vicentina. E dopo sempre le semifinali di buon pomeriggio, inizio ore 17:30, stesso orario per le finali domenica 29, sempre il solito posto, solito palazzetto e solita società Pareso Vicio, la gloriosa leggendaria Box Fiorese. Attenzione, fuori in secondi. Una terza e l'ultima ripresa. Potrebbe così questa semifinale, facciamo un applauso ai due pugili, Filippo Bonatella, pugilistica Rodigina, e Samuele Vignani, anche pugilistica Genovese Roma. Vediamo che intervengono i pugili, chi viene a premiare. Sta verso aspirando il tecnico della Box Fiorese. Cartellini raccolti dal commissario, da Alex, pugili a centro ring per ricevere il verdetto finale. Grazie. Abbiamo il verdetto, vince alla Corrusso e Vignani, per applauso del suo protagonista, della pugilistica Rodigina, Filippo Bonatella. E la offerta del Box Fiorese che ha organizzato questo campionato italiano in fase regionale under 17-19 maschile e femminile qui a Palasport di Crugine.